Ora io te lo presento. Lui è davvero un portento e se poi lo inseguirai, tante avventure tu vivrai. Rosso, tondo e assai leggero, può diventare un amico vero. La sua storia ti voglio raccontare, una di quelle che ti farà viaggiare. Ti presento Palloncino. Ti assomiglia un pochettino. Grande testa per immaginare, ma non ha gambe per poter viaggiare. Lui vorrebbe girare il mondo, grande, allegro e rotondo, ma senza nemmeno un soffio di vento. È difficile, che tormento! Ma ecco, vento leggero è di passaggio e gli dice, dai coraggio, ti aiuto io e un, due e tre, con un soffio voli anche te. Ecco che vola su un verde prato e dall'erba è accarezzato. Anche i fiori sono curiosi, aprono i petali e sorridono gioiosi. Guarda un po', c'è Palloncino. Dai, facciamogli il solletichino. Poi Palloncino fa una risata. È proprio bella questa giornata. Ora arriva vento briccone. Lui è un po' più giocherellone. Un grande soffio e Palloncino. Gira a volte e piroetta. Si trova in cielo come una saetta. Sale in cielo Palloncino. D'acqua su, tutto è piccino. Palloncino pensa volando Palloncino. Poi vede qualcosa di gigante. Corpo duro e assai possente. Che di muoversi non ha voglia per niente. Ehi tu, come ti chiami? Palloncino dice a me. Sono la montagna, lo vedi da te. Indosso in cima un bel cappello. Tutto bianco, non è bello. Nei miei boschi gli animali felici trova il rifugio e tanti amici. Ecco ora. È scesa la sera. Palloncino si riposa su una nuvola leggera. Soffice e bianca come la panna. Si potrebbe anche fare la nanna. Si accendono poi tante lucine. Palloncino è felice di conoscere le stelline. Sono tante, ha milioni, fan disegni, costellazioni. In mezzo a loro c'è anche la luna. Col suo bagliore nessuno ha paura. Rischiara la notte e in cielo sta fino a che il sole si sveglierà. Ecco il sole si è svegliato. E anche vento bislacco è arrivato. Soffia qua, soffia là. Palloncino non sa più dove va. Vento bislacco si è calmato. Ma Palloncino, dove è andato? Sempre in cielo, dai, lo sai. Ma adesso cosa vede? Chissà se indovinerai. Vede una grande coperta blu. Dove faresti un tuffo anche tu? Ed insieme ai tuoi amici, come pesciolini, nuotereste felici. Ma che succede? Ora il vento non c'è più. Palloncino cade giù. Sulla spiaggia si è fermato. E decide di guardare il mare incantato. E' bello sì, ma mi sento un po' solo. Ci vorrebbe un soffio di vento per riprendere il volo. Ma ecco che da lontano un bambino si avvicina piano. Vorrebbe prendere Palloncino. Ma forse, pensa, è di qualche bambino. Allora si siede anche lui a guardare il mare. Anche se con Palloncino vorrebbe tanto giocare. Ecco che allora vento dolcino soffia un po' su Palloncino. Ora il bimbo è proprio vicino. E lo prende per il cordino. Ecco, ora sono felici. Sono diventati amici. Ecco. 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 Ecco.